Merda! Nemico in arrivo! Ho visto qualcosa! Il movimento tra gli alberi! Siamo nel cuore della giungla, qui! Si muove tutto! Io non vedo niente! Ok, gente, falsa allarme! Atenete! Qui, è qui! Merda, ci siamo! Mettiamolo, capò! Mettiamolo, capò! Mettiamolo! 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 Voi! Mettiamolo! Mettiamolo! Sanno i guaii fino al secondo! Mettiamolo! Oh, merda! Forse li ho seminati. Sì, guarda. Non ci avranno. No, non ci avranno. Ok, tieni giù la testa. Stanno perdendo la stessa cosa. Come no? No, non ci avranno. Stanno perdendo la stessa cosa. Stanno perdendo la stessa cosa. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.